LONELY Mi sono presa a tante fregature, nella mia vita cercando l'affetto, sedendo al buio alla sponda del letto, guardando in faccia rimpianti e paure. O ritrovarsi senza coperture, chiedendo in vano un poco di rispetto, sotto la luna tagliente a falcetto, nel mare pece senza increspature. Lascia il nido una rondine e si invola, sentendo il vuoto arruffare le piume, aprendo gli occhi nel sole che abbaglia. Alza la coda all'azzurro e si scaglia, cerca lo slancio per varcare il fiume, per il terrore di restare sola. LONELY Mi sono presa a tante fregature, nella mia vita cercando l'affetto, sedendo al buio alla sponda del letto, guardando in faccia rimpianti e paure. O ritrovarsi senza coperture, chiedendo in vano un poco di rispetto, sotto la luna tagliente a falcetto, nel mare pece senza increspature. Lascia il nido una rondine e si invola, sentendo il vuoto arruffare le piume, aprendo gli occhi nel sole che abbaglia. Alza la coda all'azzurro e si scaglia, cerca lo slancio per varcare il fiume, per il terrore di restare sola. Lonely, nuovo sonetto della raccolta Ultrasonetti. La paura della solitudine può portare a decisioni avventate. Una poesia di queste ultime settimane. Dopo aver scritto più di 700 sonetti, si avverte un certo manierismo nelle composizioni più recenti. Nella prima strofa, la protagonista si lagna di avere preso molte cantonate nella ricerca dell'affetto. Quello che è restato di queste esperienze sono notti insonni a contemplare da una parte i rimpianti per quello che è avvenuto e dall'altro la paura delle conseguenze. Nella seconda strofa si abbandona ogni realismo e si descrive una sorta di punizione infernale dantesca in vita. Sotto la luna tagliente a falcetto, nel mare pece senza infrespature. Il mare notturno, nero come la pece, è ancora più minaccioso perché immobile come la pece appunto. Il mare pece, una specie di neologismo, sembra indicare un flagello naturale, inverso al maremoto, ma altrettanto sinistro. Anche la luna, che almeno illumina un poco, non ha un aspetto rassicurante. Nelle ultime due strofe, il tono si alleggerisce notevolmente. Una rondine, che sembra avere un destino migliore della più famosa controparte pascoliana, ritornava una rondine al tetto, l'uccise lo cadde tra spini, e l'aveva nel becco un insetto, la cena dei suoi rondinini, ha anche un carattere leopardiano, alà passero solitario. Tu, solingo ugellini venuto a sera, del viver che daranno a te le stelle, certo del tuo costume non ti torrai, che di natura è frutto, ogni vostra vaghezza. Il problema non è quindi cercare l'affetto, impulso naturale, e si spera che la protagonista abbia fortuna migliore in altre occasioni. Per un'introduzione ai sonetti, consiglio il mio video, riferimento in alto a destra. Nel sonetto di oggi, le quartine sono a rima incrociata, e le tersine a rima invertita, o a specchio. I versi sono tutti canonici, accento sulla quarta e o sesta posizione. Dominano i versi a minore, accento sulla quarta posizione. Abbiamo un paio di giochi letterari. Nella seconda quartina, o ritrovarsi senza copertura, imita Carducci, o che solenne come un monumento. Mentre nella prima tersina, lascia il nido una rondine e si invola, imita appunto, ritornava una rondine al tetto, dato che entrambi i versi usano il ritmo anapestico. Lonely, nuovo sonetto del canale Oltrasonetti. A volte la ricerca di affetto e la paura della solitudine portano a risultati deludenti, come pure nel mio caso il desiderio di creare un canale YouTube. Solo che il bisogno di affetto e di compagnia sono caratteri irrinunciabili agli esseri umani. Il desiderio di creare un canale YouTube invece no. Quindi meglio smettere prima di rendersi ridicoli. Non siete d'accordo? E allora iscrivetevi se non l'avete già fatto. Mettete mi piace, lasciate commenti e attivate l'icona della campana per essere notificati di ogni nuovo sonetto. Condividete i video sui vostri profili Facebook, per esempio, con il bottone condividi qui sotto. Grazie. Posso? Sì. Ah!